un po' l'altare la vita sono imprigionato in un vortice di desideri contrastanti e pulsioni incontrollabili mi aggrappo a questa scommessa chiamata vita con la consapevolezza che il mio destino è legato a una ruota che gira e non si ferma il gioco un vizio oscuro che mi inghiotte nell'abisso della mia stessa umanità mi eleva e mi abbatte in un istante nell'istante in cui la partina viene lanciata il mondo intorno a me svanisce il mio cuore si sincronizza con il girare della roulette il brivido dell'ignoto si mescola con la sete di potere e in quell'attimo io esisto è solo un gioco ma anche il teatro della mia vita caos e silenziosa preghiera il mio amore per Polina è ancora vivo nonostante tutte le delusioni e le umiliazioni il suo sorriso mi riscalda il cuore ma la mia avidità ha soffocato persino il significato di quel sentimento mi ritrovo adesso in questa stanza illuminata da speranze fragili e chiedo aiuto non come un giocatore in cerca di riscatto ma come un uomo in cerca di redezione la pallina sospesa nel cielo dell'incertezza non sarà più il mio destino non lo sarà più non lo sarà più grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti